Credo che la nostra città, il nostro territorio, per cui anche la provincia, sia una delle zone più belle d'Italia e anche d'Europa. Ma queste sono bellezze naturali che diciamo così, non dipendono da noi, ma dipendono dalla natura. Hanno permesso a questo territorio di diventare ricco, di stare bene, di crescere. È un territorio che però ha bisogno di fare più squadra, perché comunque ha ancora delle potenzialità inespresse, ha dei territori da scoprire, ha delle ricchezze da conquistare, per cui il progetto To Be Verona va proprio in quella direzione di mettere insieme tutti i pubblici, per cui gli enti, le istituzioni e i privati, dunque gli imprenditori, le eccellenze e quelli che si muovono per rappresentarli, per quelle categorie. Mettendoli insieme abbiamo la possibilità di andare in ogni parte del mondo, giocarsela con tutti, sia per l'aspetto turistico che per l'aspetto enogastronomico, per l'aspetto dell'imprenditoria e dell'economia, perché è un territorio che oltre ad essere bello è un territorio forte, solido, che ha voglia di lavorare, di crescere, di rischiare. Però To Be Verona si è inserito proprio dove c'era probabilmente un piccolo vuoto, che era quello di coordinare il pubblico col privato e di farlo conoscere in tutto il mondo. E direi che la direzione è ottima. Innovazione vuol dire tante cose, vuol dire anche innovazione culturale, diciamo così, anche di mentalità. Dobbiamo crescere, dobbiamo renderci conto che non siamo più un paese, che non siamo una città provinciale, ma possiamo essere una città europea. Lo dobbiamo fare dal punto di vista culturale, del coraggio, delle scelte da fare, dell'innovazione tecnologica e sicuramente la parola, il termine, anzi Smart City è adattissimo e noi come AGSM stiamo proprio andando in quella direzione, abbiamo deciso di investire per rendere Verona proprio una città smart, ne abbiamo tutte le possibilità perché AGSM fa quel mestiere e lo vogliamo fare rapidamente perché Verona, come dicevo, è una città bellissima che però non può vivere di rendita, dobbiamo investire anche per il futuro, dobbiamo attrarre tante persone che vengono su questo territorio per curiosità o per lavoro, per investire, anche grazie all'innovazione, anche grazie alle nuove tecnologie, grazie ai partner privati, ma in questo caso pubblici come la GSM, che devono essere parte di questo percorso. Però ci vuole coraggio e credo che i veronesi ne abbiano, dobbiamo farlo passare per tutti i veronesi questo qua.